Il matto non è nemmeno qui Attento Nini, giù! Poverò! Venga giù il bambino, non si muova! Atterra! Papà, aiuto! Dai, dai vieni! Papà! Papà! Andate via! No! Via! Aiuto! Pensare a Gloria e Nini Papà! Portali via! No! Portali via! Vieni via! Vieni! Raggiunga la macchina! La mette in moto! Presto! Va! Va! Papà, vieni! Papà, aiuto! Presto! vermol, che non è più granata! Vieni via! Vieni via! Vieni via! Ah Champaglia! Supos esperando dimostranti via! Vieni via! Entrate in macchina, via! Salite! Smetti! Giovanni! No! Fermo, entri in macchina! Giovanni! No, c'è mio padre laggiù! Dove vuole andare? È una pazzia! Ci penso io a suo padre! No, c'è mio padre! Andrea, è in Baviera che deve andare. Deve andare a Garmis. No! A Garmis. Si sposti! A Garmis. Grazie a tutti.